5, 4, 3, 2, 1. E un piacettamente di se con voi in via Stella, stasera in come arrange di Sapientoni e Maduga, e Mampara. ma soprattutto Scemo da Campa. Stasera in cui noi abbiamo due begli squadre, la squadra di Rossi, in cui Dominique, Paul e Jean-Jacques qui rappresentano le don du sang, la poste orange. Ecco, pronti? Pronti. E abbiamo i Durchini. In cui Vincent, Sébastien e Damien. Allora, li rappresentano una squadra ilanelli. Siamo una startup a Iacina e sviluppiamo un anello che permette di pagare e après la vostra vittoria a vostra casa. Ah, bravo. E allora voi, le don du sang, una bella iniziativa, non presentiamo più. No, in Francia, au Don du Sang, la Poste Orange trova da mondo. Allora, in Francia ci sono 1 milione di malati o curati o salvati per il Don du Sang. Awa e riserve sono pochi e ci ho la da e lanciamo una chiama per Speriamo che la vostra chiama, Sì, sia... E chaque maniera questa iniziativa qui perché ogni anno fanno miracoli. Ma attenti, non ci vuole mica scordarsi di capi in macchia di Sapientoni, Mariangela Geronimi. Saluto a tutti. E in più Mariange, sta sempre a radio. Ah, no, ma questo è di vera. Adieu sempre a radio. E quando non abbiamo mica radio, non abbiamo mica d'urto. E allora, se non giochiamo, ora? Eh beh, perché le squadre hanno parlato, dunque piazza o yogo. E beh, ecco, giochiamo subito qua a raffica. Allora, a raffica è semplice, veramente, chi ci la rispondo più presto possibile a 5 domande più o meno facili. Chi risponde bene, 10 punti, ma se voi sbagliate, un perito in onda. E perché se chi rispondete il più presto possibile. Siete pronti? Immaginando Vunzu e ma principia. Prima domanda. Chi anziano presidente di un consiglio esecutivo ha uso ponti nanto a Uecchio? Un anziano presidente che ha uso ponti nanto a Uecchio. Bello. Mica un'idea. Jacobi? Risposta valsa, no. No, No, era Jean Baggioni. Era Jean Baggioni. Allora, due gente 21 metri lungo. Bagioni. No, bon. Ah, ti va a paura. Continuiamo. Prima all'euro, chi era a moneta dell'Alemagna? Deutschmark. Deutschmark. Risposta buona, bravi. Appena di cucina. Chi farina? Io a fa i pisticini. Castagno. Farina. Farina di castagno. Ecco, risposta Averina buona. Castagnina. E ferina immaginata dava su una spulendata Eh beh, di noi, perché potete la prossima volta, ci avviciniamo una qui. Continuiamo. Chi eroe di Star Wars? È il personaggio centrale di un film solo uscito di maggio 2018. Han Solo. Han Solo di sicuro, risposta buona. Ansolo. E Han Solo è solo perché se tu una compagna diventa un duo. Voilà. E per cui c'est che l'anime su solo. Allez. Ultima domanda. Inde a canzone di un piano. Qual è che va sempre con Marc-Andrea? Pietro Simone. E di sicuro, risposta buona. Simone, sicuro, magnifica canzone, scritta e composta da Gianpaolo Boletti. Marc-Andrea e Pedro Simone, con
conoscete voi? Andavano Sammy Lubia. A diaganta parecchie volte, sapete? No, ascoltiamola piuttosto, perché è meglio. Marcandria e Pedro Simone andavano insieme in Lubiano. Camminando strappavano gli ori e bella questa qui. fiscavano piano piano. Magnifica. Allora, dopo questa raffica, ci lascia Camana, parità, 40 punti. Bravi, tramindui. Allora, ma continua a giocare in qua varia via. Allora, varia via, veramente una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Mariangela va dare 3 proposte. Se voi rispondete bene, 20 punti, ma se voi rispondete male, 20 punti regalati. Allora, per cui, se avete 20 secondi per rispondere e non vi scordate che, in pubblico, avete la possibilità di buscare un joker. Domandate l'aiuto di un joker, ma solo una volta se non siete mica sicuri. Siete pronti? E poi il pubblico, se voi conoscete la risposta, domandate a giocare, se mai fanno una domanda ad un joker. Se voi siete voi esapiantoni nel pubblico, venite. Allora, a principiare in qua squadra l'Anelli. Prima domanda. Chi è la particolarità di Agartha di Agorziga a Vaticano? Allora, Abigu come capitale. Un si vede a costa orientale e un Gabigorsu di Endio. Quelle est la particularité de la carte de la Corse au Vatican? Vico en est la capitale, le Cap Corse est au sud, où on ne voit pas la côte orientale. Je dirais quoi? Vico. Mica bisogno da pudiare, se voi sapete. Risposta 1. Vico come capitale? Risposta valsa, no. No. No, infatti, di sotto sopra, non da sta carta qui, o Gabigorsu di Ausudu. Di una carta che è stata fatta tra un 1580 e un 1585. A Corsica di sotto sopra e un nord du Guadio e un sud du Guassù, di così. Ma è veramente una carta fatta benissimo, si riconosce le isole e tanti paesi. E perché a Vaticano ci facciano girare il capo, davvero. Tocca a voi. Chi è a casata di Harry e William, figlioli di un principe Carlo e a poaretta di Lady Di? Allora, i figlioli di Carlo e di Lady Di. Carlo di quello che aveva la rete per avanti. Allora, si chiamano di casata Spencer, Mountbatten Windsor o una mica casata. Moi, je dirais Mountbatten. Quel est le nom de famille de Harry et William, fils du prince Charles et Lady Di? Spencer, Mountbatten Windsor o mica casata? A sapete chi E Windsor. può domandare? Volete domandare l'aiuto di un joker, se voi No, siete no, mica no. sicuri. À moins que ce soit Spencer. Parce que c'est pas le fils de Charles, c'est le petit-fils de Charles. Se voi volete rispondere bene, ce n'è uno nel pubblico che può rispondere, potete scegliere. Non, William et Harry, c'est des fils de Charles. William et Harry, c'est des Sono i fils. figlioli di Charles e di Lady Di. Oui, Oui, donc c'est. Avete un'idea? Windsor. Windsor. Le second, Windsor, Windsor. Mountbatten. All'azzardo o a sapete? Mountbatten, c'est le nom de Lord Mountbatten. Donc, Eh beh, conte la Nisa, risposta buona. Bravi. Bravissimi. Allora, io la sapevo che prima a famiglia reale casate una amica. Si chiamano così, con il suo nome, ma diventa una decisione di a regina Elisabeth di mischiare e due casate, dunque a casata Windsor, Oui. a dinastia di Elisabeth e Mountbatten, a casata di Filippo, principe Filippo, suo marito. Bravi. Allora, tocca a voi ora. Chi misura a scala di Scoville? Allora, a scala di Scoville, cosa misureggia? A forza di biberoni, a forza di guanti o a forza di ronchi? Que mesure l'échelle de Scoville? La donc, force des piments, hein? la force des vagues ou la force des ronflements? C'est bon. Vas-y. Vague. Vas-y. Volete domandare l'aiuto di un joker, eh?
Se non siete mica Sì, sì. sicuro, Yeah, un perdi de nunda, puoi domandare Il aiuto. Joker. e ti domanda l'aiuto. Sì. Allora, mi domanda a una persona in un pubblico, Ah, tu qui? conosci la risposta di due canti. Allora, se lui dice no, qualche sia che si vuole vince un regalo, perché la persona è un giocher che gioca con i candidati, con l'aiuto dei nostri partenari, può avere un regalo in noi. Allora, chi misura a scala Scoville? Ce n'è uno. Uno. Aspetta, Givo. Qui. Ah, vai. Allora, lasciatemi. Arthur. Baba, Vabbè, come vi chiamate? Fabien. Fabien. Allora, Fabien, da dove venite? Da Iacio, di Wasti? Di Portiveggio. Ah, baba, poca strappata, come le siete geniaiaccia. Oh, t'ha molto strappata. Allora. Ecco, Cimdichon, Ah, mon baba, so belli, eh? Allora, a scala Scoville cosa misuredia? A forza di Biaroni, la forza dei piments, a forza di Ivanti, la forza dei vents, o a forza di i ronchi. Voi roncate quando dormite? un peu beaucoup. Appena. A forza di piment. A forza di pimenti? Siete sicuro? Sì. Allora voi potete scegliere o fate fiducia o dite la vostra risposta se voi l'avete. Abbiamo fiducia. A fiducia? Sì. E beh, la fiducia paga, risposta buona, yeah. Bravo Fabien. Bravo Fabien, ha risposto benissimo. Allora, sta scala di Scoville è stata creata in un 1912 da un farmacologo americano di stesso nome, Mr. Scoville, si chiamava. Misura abbondanza di una proteina a caippiscaina, che è quella che fa che quando è sciaccato un po' a rone, piangite come una fontana. Anche sai che ci metto una scala che misura la puzza di nostri gaggi, così no? Si sfrugliaria. Bon, bravo Fabien, bravo, complimenti. Bravo, Fabien ha vinto un regalo, Allora, ultima domanda per voi. E ti visto, c'è un giocher, se non sapete mica. Allora, ultima domanda. In due si è lampato l'avio jugoslavio che andava da Ljubljana a Ajaccio in un 1981. Tra. Ah non, ça, il faut pas. No, perché bisogna? Ascoltati, Lasciatemi va e mi proposto. io so travaglio, Allora, Savio si è lampato non a Monte San Pedro, vicino a Pietrette Bicchisa, Oui, c'est ça. non a Monte Renoso, vicino a Ghisoni, o non a Monte Ginto, vicino a Asco. À San Petro. Pétrette. Sicuro, Au Monte San Petro, si, si. Ne ricordate? Eh beh, risposta buona, bravo. Allora, questa strage, l'avvio si è lampato contro il Monte San Pedro, il primo di dicembre di 1981. C'era un cattivo tempo e problemi di comunicazione tra l'aeroporto e l'avvio. 180 turisti sono stati tombi in accidente. Una vera strage. Allora, dopo Savaria via, avete 40 punti, bravi. Ma sono in testi rossi, con 100 punti, bravi. È il momento di fare un po' educati, quindi il pubblico, abbiamo la socio Corsica Latina, una scuola di ballerini di Portivecchio. Abbiamo la scuola di canto musicante, un Ajaccio. E poi abbiamo i nostri partenari di l'ACA che ci regalano a ogni missione 2 piazzi per regalarli. Ecco, chaque manette pure si associa a questi partenari. E se noi giochiamo a sfida, no? Un tempo di raggiugna Agapi Mattia, Sono qui? sempre in posta. Allora, vengo presentare ciò che a pro a noi, che si chiama sfida. La sfida infatti è semplice, Dio screno di verità, cada decidi tutto. E da decide di vostra prova. Allora, lei mi ha domandato su screno e ci l'ha incoraggiato perché se non t'ha mica appena di incoraggiamento o dinto, non t'ha mica a prova, Allora, lei mi ha incoraggiato. Più forte, vai. Tu mica? Qui. Screno. Ci ha dato un po' a prova. Allora, se ti cascati,
un'altra immagine mischiata. Allora, prima di tutto, ti domanda a una di due squadre di venire di scegliere il suo rappresentante e di venire accanto a noi. Évidemment. Vas-y. Qual è il più coraggioso? Moi. Allez, Ah, bravo! Bravo. Venite! Venite qui. C'est pas physique. Allora, no, vedete, ci vuole giocare di un cervello e di luci. Allora, per immagini mischiate è semplice, è vera. E ti partecipa ancora ora, eh? C'è adesso un'immagine a non tu schermo. E a non si immagini, ci vuole trovare 5 oggetti o personaggi che sono piatti. Ciò che ci vuole trovare sarà presente, un vecchietti. E soprattutto, quando voi ti trovate, vi direte e domandate alla vostra squadra di picchiare non tu vunzu. E quando voi ti trovate, rispondete bene, se volete trovare, ma se voi rispondete male, regalate gli altri punti all'altra squadra. Allora, per questo, pilete il suo tempo, 30 secondi, e sfruttete bene la macchina. Siete pronti? Sì. E ti capito bene? Allora, potremmo domandare al schermo di lampare la macchina. Allora, qui avete una macchina e qui avete l'oggetto a trovare. Avete a Colomba, a Statua della Libertà, Arnold Schwarzenegger, un paio di petti e i vighi d'India. oh, i vigidi. I vighi di. Faut tous les Voilà. trouver, taper. In francese, Colomba, la Statue della Libertà, Arnold Schwarzenegger, un paio di petti. Yeah, Voilà. une paire de ça. Voilà. Et des figidi, on dit comme ça. Figidi barbare. Avete 30 secondi e pilate il vostro tempo. Pilate il vostro tempo, avvicinate se volete trovare. Oui, il est là, de fond. È un'idea qui, il pubblico. Allora, i badi di Betty, un badio di Betty la giuisti. Yeah, ma Quando volete i trovare, fighi d'India. I vigidi, Fighe d'indiano. figurati bene i vostri scarpe. di come un cactus, i vigidi, Yeah. i fighi de barbarie. Oui, oui. Yeah, là, Quando volete trovare. allez, tapez, tapez. Vabbè, a squadra di grossi, poi le sempre in testa. Alors, Allora, a Goulomba, noi. a Goulomba, Goulomba mi vengo più. messaggera. Non mi vengo più. Picchitete, pilate. A Statuta. A Statua della Libertà. Qui, Bravo. Schwarzi. Choisi noi. Qui, Che tipo? chi vedo tipo. I figli di Barbarie sono qui, E i Betty. i petti sono qui, E a Goulomba. e a Goulongo la giù E a persa. Goulomba. E da non t'avo. Oh, davanti a me la giù persa. Yeah, guardate, che No, Figurati bene, figurati bene. a Goulomba forse è appena più alta. Non la cercate mica Ianca, non era mica Ianca. ah, non avevo più. Mi Ah, vengo più. E qui? No, figurati bene. Risposta valsa, no. Peccato. Peccato. A Bivacciuè. Je ne vois plus. Je l'ai vu, je ne les vois plus. Eh oui, Ah, je l'ai vu, je la elle est vois devant, plus. j'ai même pas vu. Tant pis, un point pour vous. Bon, mais potete chacun manare con tu, ils sont venuti qui. La Statue de la Liberté, je l'ai vu tout de suite. Les fêtés aussi. Ecco, ma non faccio in Les onda. figues de Barbarie, il y en a partout. De toute manière, era qui davanti a voi, ma un vecchietti. Allez, puoi da raggiungere Puoi lo raggiungere i Strebiazzo. vostri Bravo, candidati. bravo, chacun manette. J'ai perdu. Allora, ci vuole sapere chi, dopo questa sfida, è bene di sfruttare la macchina, ma ci vuole trovare tutti e ti perdi un po' di punti. Peccato, per chi siete rivenuti a parità, 70 punti tra noi, bravi! Moi, je crois que c'était un point qu'on perdait. Un vecchietti che qui tutto può scambiare in cui sciapagappo. Allora, su sciapagappo ci vuole trovarlo in 4 indizi. 4 indizi, 60 punti se voi trovate il primo, e sto capitale cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. Un vecchietti che passa a prova, potete proporre, un certo perde punti, immaginate tu vunzo e ascoltate bene il primo indizio. E soprattutto un biscordate di vidia o screno. Perché l'indigi ci hanno essere non qua vista. Siete pronti? Yeah. Allora, pa 60 punti. Sono nato in Ajaccio in un 1911, ma come a tanti corsi ha giocato carriera in un circondo paridino. Ha una lea con i 2 guerre mondiali. Babbo è morto durante la prima e io ho resistito mentre la seconda.
Je suis né en 1911 à Ajaccio, mais comme tant de Corses, j'ai fait carrière en région parisienne. Je suis lié aux deux guerres mondiales. Parce qu'il est resté Papa résistant. est mort lors de la première Il et était moi, résistant. j'ai résisté lors de la seconde. Il y a encore des indices après ou après basse? Tra un momento riveltite au primo indizio. 60 punti Vuoi sono de tuoi. Brubon, non perdite mica punti. Vuoi de vai Brubost, Oui, tu peux. non perdite Oui, oui. mica. Pugnit, vi chiedete un perdite mica punti. Capugnetti, su. Arthur Giovogni. Arthur Giovoni? No. Peccato, no, risposta varsa. Ma c'è l'idea comunque. C'è l'idea. Continuiamo. Allora indizio 2 per 50 punti. Durante la guerra ha creato a rete Ajax. Non si sa se è stato scelto sto nome per via di mitologia o allora per Ajaccio. Tutti quelli che ne facevano parte erano da Bulizza. Pendant la guerre, j'ai créé le réseau Ajax. Un nom choisi en allusion à la mythologie ou à Ajaccio, nous ne savons pas. Mais tous les membres du réseau étaient dans la police. Vous pouvez te propose, hein, se vous avez une idée. Le nom ne me vient pas. Il y a un nom de rue ou pas? Il y a un nom de rue, je crois. Et je crois Ajax. Puis c'est Rivoli, t'as donc vu? ils ont fait un tag vers le Fimusée, là. Poteva una brubosta, Il est mort quand? On l'avait mica. fate una brubosta, non perdite mica punti. Scamarone. Fred Scamaroni, no, risposta valsa. Non vi chiedete, qui mi si pare che su terzo indizio e te scopre appena. Pa 40 punti. A fine della guerra ha disputato a De Gaulle. Sono stato dopo anche presidente dell'Assemblea Nazionale. E qui ce la fa piano a un calcigaloi. Perché io parvi a un nome, devo fa piano ai miei piedi. Rossini, Pascal Rossini. Mesmer. Pascal Rossini. Mesmer. No, risposta valsa, Qui no. est Mérimée. Cerchiamo qui uno che ha creato la rete Ajax, che è stato presidente dell'Assemblea Nazionale, che ha resistito mentre la guerra. Allora, ultimo indizio per 30 punti. Screno, si vede appena di più. Perché te lo tranquillo, screno? Come tanti corsi, ha giovato anche a politica. Sono stato maire di Neuilly-sur-Seine Oui, c'est ça. Dis. e ha lasciato a piazza a Sarkozy, che si era maritato una corsa di Uigo. Vas-y, Allora, vas-y. Edorche mi si pare che ti hanno risposta. Monsieur Peretti. Peretti, un nome l'avete? Ou prénom, Achille. Achille Peretti. Yeah. Perché era resistente. Lo riconoscete? Yeah. Amico di Vincent. Eh ben, bravo, risposta buona. Ecco, si vede, eh? Tu l'avais Vincent. Si vede qui allora Achille Peretti, anziano deputato di Hauts-de-Seine e anziano maire di Neuilly-sur-Seine. Nasce in 1911 in Ajaccio, ma usò a morire a guerra. Fa studi da avvocato, ma diventa commissario di polizia. Sale a polizia sarà sempre forte. Durante la guerra crea un gruppo di resistenti, Ajax, in da polizia. Dopo da polizia sarà al servizio di De Gaulle e cofondatore di USAC, diventa presidente dell'Assemblea e trasmette a Mairie di Neuilly a Sarko, che si dice che a sua moglie originaria da Uigo, Maria Domenica Guglioli, seria a sua nipote. Dite mica puttacci qui, aio. Oh, Mariano. Ah, ma a me mi piace a legge, leggo tutto. Eh ben allora, dopo su Sciapagapo, avete 70 punti, sempre, bravi. Ma sono venuti in testa, in 100 punti, bravi. E ma compia piano, così, piano piano, in canzoni. Tiremo un velo di melodia. Allora, passa a prova. E ti ascolta un po' di ritagli qui, di pezzi di canzoni. Se voi trovate 10 punti, ma se voi trovate mica un nome della canzone e dell'artista, regalate 10 punti all'altra squadra. Voilà. Allora, la rete, artista. spalancati la rete. Siete pronti? Yep. Ascoltiamo il primo ritaglio. Ah, donc Vincent, mi sembra che tu sorta spesso. Et 21 Pilot. Et Stressed Out. Risposta buona, bravo!
È così che te l'accento. Io manca appena. Allora, appena di Australia, secondo ritaglio. Imouvrin. Allora, l'avete? Popolo l'ultimo. Imouvrin. Ripetitive. Mourini. A voce rivolta. Ecco, risposta buona, bravi. T'as vu la radio à la fontaine, rien ne sert de se précipiter, il faut partir à point. De courir. E gli stessi. Continuiamo. Questa qui un po'. Ah, questa qui. La gitane Félix Gray. Ecco, risposta buona, bravi. Appena comme un mariage. Ma tête de tour, ma tête claque quand je vous vois. Voilà. Allez, Cortez Muritaglio. Ça, c'est Mafiosa. Allez, canta tu treno. le groupe, il me manque le groupe. Ma y a pas. Il manque le C'est groupe. immense. Lei mica. C'est pas la pastachou, la famille pastachou. Non. Allora, di Beraghi hanno girato con noi in un storti. Oui, je tourne. Non l'avete mica. C'est ça, je crois que c'est ça. L'avete mica. Non, mais super du point. Attente, Ouais. come volete. Bon, allora, dai, risposta. No, vai. era la canzone Sciupamu di Gantelli. Giganti. Ah, E i Gantelli Gantelli. hanno girato con... Agli inteso, non facciamo mica la famiglia pastacciu. No, Sciu, ma pa e mu mancavano. Allez, passo l'ultimo ritaglio. Classico. Je me présente, je m'appelle Henri. Che mi dite? Daniel Banavoine, Le chanteur. le chanteur. Allora, la risposta è buona, ma non è mica ciò che hai domandato. Allora, ta primo oggi perché vi ho domandato di cantare. Allez, uno per uno. E mi ripeti la canzone. J'ai chanté un Que les filles soient nues, qu'elles se jettent. Marianne, aiutez. Je veux que toutes les nuits essoufflées dans leur lit, elles tremblent comme Marie, dans le rêve maudit. Bravo, bravo, 10 punti. Vous allez voir la tempête là. Adapio, oui. Ma allora, abbiamo cantato, abbiamo badato. Siete sicuri che avete da pigliare a vostra piazza e non oubliate pas le parole? Questo è sicuro? Ma dopo questa partita, allora c'ho la ramenta i punti. 100 per voi, bravi. Ma i nostri sapientoni di stasera sono la squadra Lanelli con 110 punti, bravi. Tocca tocca. Tocca, tocca, una bellissima partita, ma un vecchi tetti, non ha perso stasera. Regali per tutti. I nostri vincitori hanno dovuto pigliare cura degli stessi e di Azogaz con creazione profumata di Corsica Essence. Gli altri sono da Gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Che bella partita stasera! Oh. Ringraziamo questi due belli squadre, su pubblico che è stato presente. Ah, è un pubblico magnifico. E non vi scordate, se volete venire qui, pensando al pubblico, o giocare con noi. Semplici, sapientoni.tv. Allora, stasera abbiamo giocato e mi ha domandato a Fabien, che è presente qui, di venire accanto a noi, perché è una notizia buona per Edo. In cui saprò che avete fatto e ti ha avuto un regalo. E ti deve un regalo alla fine dell'emissione, volete sciaccamanare? Bravo, Ecco, che è stato coraggioso. assai coraggioso. Ma non posso mica lasciarvi senza ringraziare a me Capimacchia, Mariangela Geroni, Sciaccamanetti la pure. Bravi. Da qui a poco ci sarà un notiziale e ci diamo a presto. E non ci scordiamo, abbiamo giocato. Ma abbiamo giocato. Abbiamo imparato. Ma soprattutto ci Ci siamo siamo campati. campati. Bravi, a ringraziare, a presto.